Cerchi un particolare che faccia la differenza? Nuovo shampoo experience con capello liquido, più volume e più lucentezza. Experience, l'esperienza che fa la differenza. Lo sherry, l'amaretto, la granatina, non hanno mai dato così tanto alla testa. Viva Color di Bella, vivi i colori! Chi può dare ai tuoi capelli un colore fino al 30% più luminoso? Viva Color da Bella! La prima colorazione permanente con Color Vitalizer, che ristruttura i capelli e li rende sani per un colore fino al 30% più luminoso. Il bruno intenso dell'amaretto, il biondo acceso dello sherry, il rosso brillante della granatina. È solo Viva Color! Viva Color da Bella, vivi i colori! Chi può dare ai tuoi capelli un colore fino al 30% più luminoso? Viva Color da Bella, la prima colorazione permanente con Color Vitalizer, che ristruttura i capelli per un colore fino al 30% più luminoso. Un rosso così intenso è solo Viva Color granatina. Viva Color da Bella, vivi i colori!